C'era una volta una favola antica, quasi da tutti ormai dimenticata, che continuava a volare nell'aria aspettando colui che l'avrebbe di nuovo narrata. Era una favola vecchia, era un poco svanita, come un barattolo da lanciata aperta, ma non voleva rassegnarsi e cercava di non dimenticarsi. Parlava di una bambina bionda che non voleva dormire da sola e la sua mamma, poverina, doveva starle sempre vicina. Ma un giorno venne una bella signora, tutta vestita di luce viola, prese la mamma per la mano e la portò lontano, lontano. La bimba pianse 100 sere, poi si stancò e si addormentò. Quando il mattino la venne a svegliare con un bellissimo raggio di sole, vide la mamma poverina che sotto un albero dormiva. La signora vestita di viola disse: non devi più avere paura, paura di restare sola. E c'era una volta una favola antica, quasi da tutti ormai dimenticata, che continuava a volare nell'aria aspettando colui che l'avrebbe di nuovo narrata. Era una favola vecchia, era un poco svanita, con un barattolo d'aranciata aperta, e per non essere dimenticata diventò vera, diventò oh oh oh.